Il combattere Cara è la parola del vuoto Te, quella del pugno Clauda è diabetico Diabetico Torna a nuotare e a combattere 500.000 euro Come sarebbe, non capisci? Chiudi, chiudi! Caraglia! Siamo vecchi amici noi tuoi, vero? Caraglia! Le orecchie devono sentire nelle otto direzioni Nessuna regola, nessuno Devi farmi male, come lo faccio io a te? No, è un omicidio Tu da qui non esci, eh? Non sono l'assassino Sono il campione Tutta la gamba, tutto ne faccio io a te? Do no Giov discrimination L'av facilitate nevi Que rze ad evit Academy Che si noi Quessicolo Quasi La rage